Emily è la mia migliore amica. È una persona meravigliosa, elegante. Ti va un drink? Facciamo bere anche loro? Non è mai troppo presto per un martini. Ok, so che scherzi, ma fantastico! Quanto mi piace darmi un tono! È un enigma, mia moglie. È impossibile afferrarla. Mi hai fatto una foto? Cancella. Stephanie! Mi serve una mano. Stai bene? Sto bene, ma ho bisogno di un piccolo favore. Mi puoi prendere, Nikki, a scuola? Cinque giorni fa, Emily è scomparsa. Ti avverto, se continui a frugare nel suo passato, troverai qualcosa di terribile. Non ho mai visto una ragazza così bella voler essere così invisibile. Sento la sua presenza, il suo profumo. È come un fantasma. Sei diventata paranoica. Ho visto mia mamma. Mi ha detto di salutare Stephanie. Tutti hanno un lato oscuro. solo che alcuni sono più bravi a tenerlo nascosto.